Ti invito, ok? Oh Pronto, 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 pronto Ma sei saccagnato che non rispondi Allora cagnato che non rispondi Basta con sto saccagnato Perché non è una parola di tutto comune Ah no La municipale fa le multe Tu non lo sapevi? Oggi mi hanno fermato, ma tu ci credi per la prima volta nella mia vita? Vero Meno che sto patente e libretto, io ho dato patente e libretto Tutto apposto Minchia mi hanno detto patente e libretto oppure ti saccagniamo Ho detto no no, vi prego che già mi hanno saccagnato la professoressa Non mi saccagnate anche voi E niente compà, devi entrare in partita perché mi sto volgendo la minchia Ciao a tutti ragazzi, come ero? Sono James Murray e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo tornati in un nuovo episodio di GT5 Online E siamo qua con Maria Stavano qua, minchia magari, ciao Siamo qua con delle gare molto molto particolari Perché sono delle gare Senza collisioni compà, ma cosa scegliere due gare? Però perché sono senza collisioni? Perché già sono delle gare molto saccagnate Se ci mettiamo dell'altro saccagno Oddio questo saccagno Oh, guarda, hai prenduto molti che personalizzate qua Che hai detto? Non ho sentito Progentairus che metto, sì Io metto l'ETR1 No, allora la metto anche Ah, ah Non vorrei essere poi Non vorrei essere poi come si dice Penalizzato Il svantaggio, capisci? Ecco, come si dice Ragazzi, vi raccomando Se volete altri episodi su GT5 Sulle gare stante Mi raccomando, arrivati a 15.000 mi piace Perché io sono Ok, grazie Giampi Metterò un suono magari Non lo so, un'anatra che Che scorreggia Perfetto, grazie Così ritaglio e metto indietro Murri del futuro che stai montando Ricordo, questa webcam mi sembra troppo alta Lo controllerò nel prossimo saccagno Per vedere se... Hai perso lo spoiler, compagno? Ecco, visto? Ho bichiuto per il disto spoiler, compagno Non c'è deportanza senza spoiler Come fai? Eh, ma non fa niente Perché il depo... Il depo... Il coefficiente aerodinamico se ne va Tutta a fanculo Non dire parole di cui non sai Nemmeno che cazzo significa Per questi Tei sei micchia Ma è un Apollo Cosa te ne frega Il coefficiente aerodinamico? Come che m**chia? Per raggiungere le velocità elevate Ma quale velocità fai? M**chia ragazzi Spero non diventiate mai come JumpyTec Perché a quel punto La vostra macchina E' più importante No, sì Che ho sbagliato buco È una cosa brutta da dire Però l'ho sbagliato Io l'ho preso Saccagnato che sei Ho capito questo buco corretto Eh, perché Non è uno spoiler A fare il pilota E non è un saccagno A fare Andrea Longi Coppa, hai dato i tuoi video Che vai avanti con sta storia Perché non la smetti? Mi piace intrattenere Ma intratteni Senza nominare saccagno Ecco che cosa Cioè io solo questo so fare Saccagnare E la municipale Ma la municipale Non fa le multe, scusami Cioè La roba è l'eroina Io il fumo gli ho dato Certo Giusto? Giorgio Sono esploso Aspettami No Ah Ho perduto, aspetto No, scusami Hai ragione Hai ragione Voglio saccagnare alla pari Dai Oh, c'è scritto Yonk Ah no, Yonk Io nel frattempo vedo se la webcam Eh, visto che era troppo alta Ok Ragazzi, adesso l'ho fixata Perché sono veramente Sì, sì, fixa la webcam Giorgio Che vuoi? Sono primo ancora E chi vuoi mia? Non ti aspetto Non ti aspetto Perché mi hai detto Fixa la webcam Da mio contorno Cattivo Micchia in mezzo Un coso di fuoco Che figata No, troppo bello Mi aspetto da qua Un coso di fuoco, chiaro Quarta cassa non ci arrivo io Ciao Quando mi chiasi? Ah, calcante Sei un figlio Puttana Mi quanto dura con questa gara Eh, qua è tutto Che ti posso buttare i freni Compatti Io non freno Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Oh, Gesù Oh, che bello Che figata Che cazzo Per poco Ma com'è che tu sei sempre più avanti Nonostante la macchina sia Stessa Non capisco Io veramente Perché non vengo Saccagnato Ecco, è tutto Ragazzi, siamo concentrati Perché è tutto Un gioco di frenanze E di deportanze E di cui Non dici deportanze Picchiontati Capito Compà, tu sei ancora senza spoiler Dovresti Cioè, ho lo spoiler adesso Sei orbo, cazzo È nero Allora non lo vedo, figa Perché? Giampi Tua madre Saccagnato Che cosa hai fatto? Che caglione Che cosa hai fatto? Che caglione Che caglione Che cosa cazzo hai fatto? Volevo finire la pata Mi impeccicavo al muro Io ho visto che sei andato al muro E non ho capito Cosa cazzo stessi facendo Che caglione Ma perché Sto toccando Volevo fare il crepino Infatti ho sentito Saccagno Impeccicato al muro E ho finito la gara Che minchia mia Vai, iniziamo Allora, qua Minchiamo Mettiamo, Giorgio, una moto Caratteristica L'Electro La cliffhanger È nuova Cliffhanger, compa È bello l'Electro, cazzo L'Electro che cos'è? Moto È detto è nuova, compa Si vede che non ne capisci un cazzo di GTA Allora mettiamo la gargoyle L'Electro è stata introdotta Con l'aggiornamento dei colpi Della moto col nos Ah, esatto No, no, infatti Volevo metterti alla prova Perché in effetti Io volevo verificare Se Mi sono messo il casco questa volta Che cazzo è questa cosa qua dietro? Non lo so Però sembra gazziosina Che ne pensi? Ma perché hai Fa cavallare con un motoro ogni 2 e 3 Perché ci facevano le penne Non fa altro che Che figata Che figata Siamo passati Noi, ha preso fuoco Il fuoco è morto fisso Compa, sta andando troppo veloce Non riesco a tenerla Che figata Madonna Si accende quando passiamo noi È troppo bello Come, come, come Sguida la mano Eh? Ahahahah Ma oggi tu ci lasci qualche po' Ma com'è che sei davanti Saccagnato Non lo so Ma come si chiamavano Ghost Rider Esatto Quello lì Figgi polla Ma vattene a cagare Oh tua madre Saccagnato Ahahahah Ahahahah Dai Devo andare avanti Fica Luca Dai, minchia Ti prendo La scia No, la scia Non esiste Dai, sì Minchia, sbatta la destra O devo Ti prendo Il tuo saccagno Minchia Ahahah No Ho fatto il loop Porta Poffa Io l'ho superato No, dai La mappa si ritorge Scusate ma sto ridendo con un mente calto da tre ore Che sembro un ritardato, cazzo Non fa perché ti faccio ridere Minchia Veramente Mi rendi la vita più leggera, cazzo Con tutti i problemi che ci sono al mondo È vero, Giorgio No, con questa cosa che si accendono Stacuosa I fuochi Hai detto Comunque stacuosa Non ho detto stacuosa Si Non hai detto Perché ormai ho la lingua saccagnata Mi aspetti Sempre che te ne vai avanti Guarda Aspetta Sì Non è più puttana Ma Cosa vuoi se la mappa mi fa sbattere Ma se sei là Ti vedo nella minimappa Siamo vicini A che significa Compa Aspetta Finisco il loop E poi lo facciamo Ah, finisci le pastiglie Perché altrimenti Mi fermo Se non si immortalizza la noce Senza flash Non mi piace niente Ciao, Giorgio No, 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 no No, finiti puttana Pezzo di merda Così torna indietro Stacca benno io Onestamente Aspetta Giampiero Fatti riprendere Che qua dobbiamo Concordare Su una cosa Chi deve arrivare prima E chi deve arrivare ultimo Ah, però vedo una bandierina Del ciaquardo Mi sa che questa l'ho vinta pure io E mi sa che ho vinto Ciao, Giorgio Grazie mille Te ha un piacere Eh, eh, sì La vita è così, Giorgio Mi dispiace pure per te Ogni tanto Però non ti ho aspettato No Sei una Sei una merda E mi ha detto che cos'era successo Fai schifo Cos'era successo nel mio video Eh? Hai lasciato un bel pollicione in su Ragazzi Mi raccomando E soprattutto, Giorgio Questo non sai come si chiama Karma Karma, bravo Carmen Se mi chiede Carmen Ogni volta che avrò un nome Era un transessuale Quindi, ragazzi Se il video vi piaciuto Vi ricordate di lasciare Un bel pollicione in su Se volete Ragazzi Se non si capiva un cazzo nell'intro Se non ci è piaciuto Scriveteci Lo sotto nei commenti Se volete nuove Ragazzi Stante Io vi ringrazio Per aver guardato questo video Fino al fine Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao Che cazzo ridi Sto che avevo un cazzo Nell'auto Ragazzi Illuminati 2